Se ti piace Dado, adorerai Dado Live L'ingegnere lui ha detto che ho botolato io Io ho botolato, io ho fatto niente Dado E' un tiglio? No ecco Eeeh però Che può stabbare? Perché? Ma così Oh vabbè Dimmi qualcosa Oggi siamo l'altruista Che credo che sia forse il ruolo migliore in assoluto A questo punto per un tizio che di vivere Non è che ne abbia tutta sta gran voglia Brava Sdrano Ho incrociato un omino rosso correre no? Potevi indicarmi qualcuno? Non lo so qualche cattiva Sono il cazzo di Maynard Sono incazzato come una faina Sono Non so Sono in grave di fare queste cose Ti dico che un impostore ha botolato da mad da qualche bar Ah quindi ha botolato l'impostore Ok allora ho visto bene Serena è safe per questa kill Non so Grazie Io ho visto Giacomo Mi veniva incontro Noi eravamo in corridoio di telecamere reattore E veniva da motore basso Giacomo Quindi può aver fatto la kill No non l'ho fatta Non l'ho fatta Non l'ho fatta Perché è rimasto fermo a guardarmi che facevo la task Oppure sono Giacomo e Dato insieme E non lo sapremo mai E sarebbe un'ottima idea comunque devo dire Ok sono Giacomo e Dato Buttateli fuori Ciao Così Non è Abbiamo bisogno di qualcosa in più Che hai buttato cocco? Dato Ma perché Dato e non Giacomo? E' tanto uno vale l'altro Perché Madonna Dio cocco Ma perché l'impostore di sicuro non ha botolato Dato Ti posso dire questo Buttatelo fuori Ma buttatelo fuori di che cosa? Sei l'impostore Ma tu c'hai il cocco in testa C'hai uno in Vieni Mamma mia quanto di sgozzo Vieni qua cocco di merda Porca di quella puttana Ti pare Ti pare Ti pare Cosa cazzo ci fa In telecamere camper Che va per sole attore Che palle Che vita del cazzo Pronto L'avete visto L'avete visto anche voi il fantasmino di spawn Insieme a noi scomparire di colpo Perché l'impostore lo ha cliccato Non ci hai capito un cazzo vero? Vabbè te lo spiego io Se muori per primo Ti trasformi nel hunter Eh sì Non l'avevo neanche visto Giacomo c'era in quel gruppetto Guarda caso Ma io neanche l'ho visto Il fantasmino Che cazzo volete da me? Io ero in un gruppetto Penso con Rage e Giacomo C'era anche io Andre C'era anche Attilio E c'era spawn in mezzo a noi Che era l'hunter Ovviamente Perché il primo vi mette ad essere morto È molto trasparente E io poi Di colpo Ho visto spawn sparire Quindi qualcuno l'ha cliccato Camper te lo dico velocemente Così non mi ammazzano Prima ho visto i piedi Di Giacomo E Dado E correvano lì dal cadavere Basta Giacomo ha sbagliato Madonna Giacomo ha sbagliato Ma io sono benissimo Giacomo Tu sai gestire La pressione Quanto io So gestire lo stress Va bene Io in realtà Ho messo ruolo A camper Votate Dado Che poi ci sarà ancora Il piromane Da tirar fuori Quanto è vero Che uno di questi Io in realtà ho messo i pallini Ma io ho messo Ruolo a camper Mica A te Coco Mi resta il fatto Che ho detto Che ho messo i pallini Tipo un round E tre Votato Dai Dai Ma non ci faccio Siete bravissimi Che p***o Schifffiamo ragazzi Schifffiamo Schifffiamo Sono l'ingegnere Comunque Io scherzo vinco l'Arsonist Ragazzi Io scherzo vinco l'Arsonist Eh io anche Arsonist Siamo tutti con te Alziamo le mani Non ci voglio credere Siamo tutti con te Arsonist Faffanculo Sì io sono morto Tu Come Puttana Facevi a saperlo Io ero dentro la botola A fianco a te Ma quale botola? Eh me l'ho ucciso Quale? No la fia Io ero Guardate Mettiamola così Io ero dentro la botola Di Elettrico Ci sono soltanto voi due Eh ma siamo usciti Aspetta un attimo Io inizio a puntare il dito A cazzo di cane Dopo che avete detto Uno di loro ha detto Sono Dado O Giacomo Io ho detto Sì sono due Ed è inizio tutto Io sto bevendo dell'acqua Perché sono disidratato A forza di lacrime Tu l'hai un po' tirata a caso Cocco Ma si stanno facendo Benzinare tutti questi Ah io Io tiro Tutte le Tutti i reattori Tutti gli O2 Con la speranza di vincere Non mi prega cazzo Ah beh potete ancora vincere Qualcuno Qualcuno ha già vinto così Si può fare Reattali Adesso si Reattiamo Aspetta che Cooldown Che altro mi fa Borrattilio Con rage E mi sa che è morto Ma tu tanto stai facendo Un Among Us Che chi muore Sì No io se muoio Bevono Beve la chat Let's go Siamo gli imitatori Siamo gli imitatori Dobbiamo rimanere Un round vivi Si può fare Poi c'è un po' troppa gente Qua mi fa un po' power E io mi metterò sotto Le telecamere Cioè c'era qualcuno In telecamere Adesso non c'è più Cosa fa l'imitatore Adesso ve lo faccio vedere L'imitatore prende il ruolo Di una persona Che è morta Giacomo in upper and giant Ragazzi Io ho visto Rage Io ho visto uno Che ha botolato Penso da modere alto A reattore Allora probabilmente Avrà fatto la kira Ha botolato Ah ok Io ho visto rage Dalle telecamere Fare Le telecamere erano Spente e tu eri In un angolino Ma che cazzo Stai dicendo Falso bastardo Oh quanto cattivo Sul personale Ave detto figlio di puttana C'erano tre persone in cam Tra cui l'ingegnere Tra cui l'ingegnere Si Tra cui l'ingegnere Che girava tra med C'era l'ingegnere E magari Si si No C'era l'impostore No perché faceva Il triangolo Classico Da ingegnere E tu cosa ne sai Ero a guardare I pallini di Admin Sei l'ingegnere? No Che colore era? Ma non è Eeeh No Sapessi Ampazzato Ampazzato Lui vede i pallini colorati E comunque rage Ha fatto da medico E' sceso Ma che cosa hai visto Dalle campi Ho visto che tu Da storage C'era pure Serena In storage Ma da supermercino Sei sceso verso security Ma che cazzo L'ho incrociato io però Rage storage E' vero Allora Ma sono ubriaco Ma infatti Guarda i tuoi occhi C'è al contrario Ma ci credo Ragazzi Adesso vediamo un po' Come funziona il ruolo Si Abbiamo preso il ruolo Spawn Spawn Naimo No non è vero Spawn e Nova Però sono entrati Spawn Nova e Camper Che c'è? Alpe Caddo? Ne abbiamo presi Due su tre Spawn Camper E Spawn Camper E Quale è il terzo? Non me lo ricordo più Dimmi che ruolo Scusami Dimmi Che ruolo hai preso? Dimmi il ruolo L'impostore L'impostore ci ha provato Ah Coglione Coglione Era Nova Era Nova No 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 Era Nova Era Nova Hai evitato? Ce n'è un altro Però ce n'è un altro Ce n'è un altro Ce n'è un altro Uno fra Uno fra Spawn e Camper Il cattivo Eh ma dimmi che ruolo hai preso Porco due Vigilante Miner e Gran Ma non dirglielo Che il chi vuota fuori me Ma non dirglielo Dimmi l'impostore Cosa vuoi dire? Dimmi il ruolo L'impostore Che tipo di impostore Cosa vuol dire Che tipo di impostore? Dado Sei terribile Me l'ho capito Andrea non ti può dire Il ruolo dell'impostore Se stava feicando Di essere il trapper O meglio Non puoi dirti Il ruolo preciso Se sono due i killer Tranquillo Dado Dopo ti diamo i posteri Non l'ho capito Non hai capito Che ruolo è Dado Non l'ho capito Non l'ho capito Non l'ho capito Non l'ho capito Porco Dio Non l'ho capito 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 Espo per forza Sto succedendo Regà calma Io sono rimasto A posto Sono morti due cattivi su tre L'abbiamo vinta Praticamente Cil Cil Anche tu un cattivo Sei anche tu un cattivo Dado Sono un cattivo senza saperlo Però state tranquilli Mi mettete ansia L'unica roba che doveva dire Non l'ha detta Ha detto il mio Mamma mia Perché io Non lo faccio Perché mi segui In maniera falsa Secondo me sei l'azzo Ma se stavo Non ci posso credere Abbiamo vinto Il ruolo che dovevi dire Non era del vigilante Perché ero io Che potevo uccidere Una tonna Comunque rega L'imitatore è scusato Non ci ho pensato Brutto stupido Ma no sì C'è il vigilante No guarda E poi sta aiutando Gli impostori sta aiutando Ma dimmi che è il miner Così non sbaglio il 50 e 50 La cosa divertente È che si è fermato a pensare Tipo tre secondi E poi No beh sì Ho preso il vigilante Ero il link che scorreva ruoli Non veniva mai fuori il vigilante E pure io Si ricordi l'alfabetico Bisogna andare al contrario Oh my god